Ehi ragazzi ma queste gare sono un po' troppo facili però C'è ancora un sacco di montagna da dominare bello e a quanto pare i poliziotti giù in basso sono sempre di più Andiamoci dentro Oh mio dio Emi adesso tocca alla tua gara Ehi ciao Tu devi per forza lasciarmi postare queste foto perché potrebbe vederle chissai tu capisci Però senti noi non amiamo i rischi inutili qui no quindi bilanciare l'auto per gestire quella potenza è il passo numero due ok Va bene Lo sai che Nakai-san una volta era un pilota di strada come noi e adesso gira il mondo creando auto per clientele esigenti È vero sono fantastico modestamente Torna ai tuoi suoni primordiali Manu Guarda qui ho postato una foto delle nostre auto Stupenda Già Stupenda sì Ora aspetterà tutta la notte il mi piace di tu sai chi Non sono affari tuoi Comunque passi troppo tempo sotto quel cofano Dobbiamo farti ritornare in strada a correre Certo ci vediamo più tardi ok Pace Ok Ok altre modifiche non se ne possono fare Ehi, sono Amy, si sta formando un ritrovo, sembra che stiano organizzando un paio di cose Hai tutto il tempo per arrivare ma non aspettare troppo, comunque sia divertiti Non ti preoccupare, sto arrivando Già partiamo con la polizia, eh? Iniziamo bene? Fanculo pure te Oh, lo sapevo io Sto accostando, non ti preoccupare Non vedi come sto accostando? Fanculo, fanculo Non puoi scappare, Amy Ci casco sempre in queste curve del cazzo Ehi, se qui la prende più a presto F***ing cool Ma che cazzo di vera è? Io non sto capin' più niente Mi sa proprio dove è fallito Non ti preoccupare, riproverò Come si riproverò? Sono pronto a riprovare Non mi tirerò mai indietro Sono pronto qui a riprovarci E questa volta La gara la supero Non mi iria Iniziono Cazzo Questa La dovevo fare bene La dovevo fare bene Oh Allora Poi Cazzo Cazzo Del Un O è buono, dai! ok questa volta è buono questa volta è buono non capisco perché mi mettono qualcosa per saltare dove c'è la fu questa cosa non ha senso questa volta l'ho superata la gara però è buono e qualcuno diceva che i poliziotti ci rallentavano come no certo non vedevo tanta gente in strada dall'ultimo sovero vai così dolcezza sempre gran folla eh ci siamo resta vicino no no tranquilla oh oh questa era buona buonissima anzi è qui è buonissima perfetto questa la faccio perfetta qua quasi quasi dai questa era pure buona anche questa anche questa era buona bolle vado alla prossima gara vieni anche tu certo certo che ci sarò allora è